Lancer Evo 10, potevamo lasciarla di serie. Tu ancora non l'avevi visti? La Evo 10 non è stata mai fino in fondo capita dagli appassionati del fortunatissimo filone delle Evolution, o più semplicemente delle Evo, che ha fatto insieme alla Subaru Impreza la storia di questo genere, e ho capito subito il perché dai primissimi metri che ho fatto con lei. Questo è il motivo per cui, come abbiamo fatto già con la GTA, anche con la Evo 10 ci siamo permessi di interpretarla a nostra maniera. Ci siamo fatti aiutare da Hollins tramite Andreani, che ci ha fornito un kit di molle ammortizzatori regolabili, regolato in questo momento dopo alcune prove iniziali su 8 click di 30, dove il click numero 1 è il più rigido, quindi un assetto abbastanza rigido per la strada, ma devo dire che in realtà a me piace molto così. Per essere teoricamente molto rigido non saltella, non ha del bumping, e immediatamente lo abbiamo accoppiato con un set di Michelin Pilot Sport Cup 2 che a mio avviso sono le gomme migliori attualmente sul mercato. Non sono gomme che vengono spesso associate a macchine come la Lancer, ma per un uso stradale come questo e su questo assetto io trovo che siano una meraviglia. Un'altra cosa che mi è sembrata subito meritevole di attenzione è stata il tono di voce del motore e l'erogazione che credo ancora abbia bisogno di serie di un po' più di carattere. E questo l'abbiamo risolto contattando Super Sprint per uno scarico completo da collettori a finale, intercooler maggiorato, raccordi, tubi, tutto, aspirazione, e ora possiamo iniziare la prova. Con queste modifiche e con un adeguamento dell'elettronica ci siamo attestati sui 350 cavalli abbastanza sicuri, che credo sia una potenza per questa macchina e per l'uso stradale adeguata, giusta. Di serie usciva con poco meno di 300 cavalli, che comunque erano un buon numero, se non fosse che la sensazione che davano alla guida era di averne qualcuno in meno, forse. Una macchina molto civilizzata. Adesso è più una macchina come piace a noi, e anche un po' più vecchia scuola, perché le abbiamo ridato un po' di cattiveria e di carattere tipico delle Evolution precedenti. Adesso è veramente molto bella da guidare. Partirei con i due principali difetti che trovo nella macchina di serie,
che sono una seduta troppo alta e uno sterzo un po' impersonale. Per la seduta è un peccato perché i sedili Recaro sono meravigliosi, sono comodi, sono contenitivi, sono rigidi il giusto, hanno le imbottiture della consistenza giusta, quella che piace a me, per una stradale, ma la seduta, e non per colpa dei sedili ma della base, degli stessi, è un po' troppo alta, specie per me che mi porto appresso 1,89 m, mentre per lo sterzo e per ottenere una maggiore precisione, consistenza e un center point più piacevole, meno vago e più preciso, già solo con il kit ammortizzatori e molle di Öhlins e con le gomme che hanno cambiato la macchina da così a così, e anche troppo, adesso vi dico, lo sterzo è diventato già tutta un'altra cosa, bellissima adesso, ordinata, composta, anche sullo sconnesso. Lo sterzo è rimasto leggero, ma adesso al minimo input inizia già a rispondere, risponde bene copiando dietro. Il movimento di cassa della macchina è diventato molto più piacevole, c'è molto meno rollio, zero beccheggio, ci si può buttare dentro a centro curva aprendo anche prima del necessario e la ottima trazione Mitsubishi fa un gran lavoro. Perché dicevo, le gomme fanno anche troppo. Con queste Michelin qui, più di una volta mi è successo di provare macchine che con gomme normali erano macchine decenti. Con queste Sport Cup 2 anche una macchina mediocre diventa accettabile. Questo è abbastanza semplice da intuire quando si guida una macchina non eccellente con delle gomme eccellenti. In questo caso, insieme alla modifica fatta sugli ammortizzatori, quindi un altro pianeta rispetto all'impianto di serie, la gomma è già coadiuvata da un aiuto bello grosso, ma scommetto che sulla macchina originale, con l'equipaggiamento degli pneumatici di serie, avrebbe cambiato completamente la faccia della macchina. Ora, ovviamente, sono gomme da asciutto, da estate e da asfalto. In queste condizioni sono stupefacenti. Chiaro che una Lancer, teoricamente, sulla carta, non andrebbe usata solo sull'asfalto, ma poi sfido chiunque a averne una e usarla come faceva Tommy Mäkinen. Ha un accenno di sottosterzo quando le si chiede degli ingressi un po' troppo irruenti, si mantiene comunque molto equilibrata e non è mai problematica nel mettere giù la potenza, che ripeto è una potenza contenuta, giusta da sfruttare, si sfrutta tutta su strada. Sicuramente in pista avrebbe bisogno di qualcosina in più anche a livello di freni, vanno bene per un uso stradale, ma ho paura che chiedendogli un po' di più mollerebbero abbastanza presto. È normale, è un impianto originale di serie, non gli si può chiedere più di tanto. Il cambio da freddo è un po' incerto nel passaggio tra seconda e terza, da caldo si riprende molto, l'erogazione c'è, il tono di voce grazie al Super Sprint è decisamente migliorato, o meglio adesso c'è, prima non c'era, e ci regala anche qualche scoppio che non fa mai male. Adesso è una macchina su cui divertirsi davvero su strade come questa. Per fare puntatacco ho bisogno di staccare il tallone da terra, cosa che sulle macchine moderne è ormai praticamente sparita, una cosa un po' da maniaci. È anche normale, è anche buono abituarsi a non dover tenere per forza appoggiato il tallone per fare queste manovre. Al di là di questo ci si riesce. Abbiamo parlato di sterzo, freni, assetto lungamente, scarico, erogazione, trazione. Che manca? Il lato estetico. A me non è mai dispiaciuta. Adesso, un po' più bassina, sui cerchi da 18, trovo che sia anche bella. Nella mia personale classifica delle Lancer, la Evo 6 Tommy Mäkinen è la più bella ed è quella che mi è sempre piaciuta di più, ma non capisco e non ho mai capito tutto questo astio da parte dei puristi per la Evo 10. A me non dispiace per niente, anzi, credo che, essendo l'ultima Evolution, ci faranno pace molto presto. Io non capisco chi mi lasciano le mani, che cazzo fanno nella vita?